Il tema è un tema sicuramente molto scottante, molto importante, perché comunque la cronicità è sicuramente un fattore fondamentale per quanto riguarda lo studio del medico di medicina generale, e abbiamo veramente tantissime persone anziane che vengono tutti i giorni a farsi visitare da noi. Prima di tutto c'è da impostare in maniera fondamentale gli stili di vita anche degli anziani, perché gli anziani comunque evidentemente sono in buona parte, diciamo, con polipatologie, utilizzano molti farmaci, però dobbiamo anche riuscire in qualche maniera a portarli anche a cambiare il loro stile di vita, perché evidentemente uno stile di vita più appropriato, più importante, fatto meglio, come dicevo anche nella mia relazione, diminuendo banalissimamente il sale nella dieta, piuttosto che diminuendo evidentemente anche degli alimenti. Mi viene in mente, nella mia pratica clinica si parla molto del formaggio, perché molti degli anziani sono proprio legati al formaggio. Qualcuno mi dice addirittura che la sera mangia solo formaggio, tanto per dire. Evidentemente ragionare sugli stili di vita è un fattore molto importante per noi, come medici di medicina generale, per ragionare proprio sul fatto di diminuire anche l'impatto dei farmaci a queste persone, perché ricordiamoci che poi c'è anche un altro problema, il fatto che per esempio c'è una scarsa compliance da parte degli anziani nei confronti dell'utilizzo dei farmaci, ovvero sia gli anziani spesso non li usano più. Non prendono più le statine, non prendono più gli antiipertensivi, perché tanto dicono, soprattutto tanto per dire nel campo del colesterolo, visto che non sentono la malattia, evidentemente dicono vabbè, perché devo prenderla. Quello quindi che dobbiamo fare è sicuramente utilizzare i farmaci, perché nessuno dice, anzi siamo assolutamente convinti che i farmaci siano importanti, però devono essere utilizzati bene, nel miglior modo possibile, e per fare questo dobbiamo anche fare però in maniera che con gli stili di vita si possa utilizzare magari meno farmaco o con un dosaggio anche minore, perché questo poi è l'altra importante situazione. Gli stili di vita sono sicuramente importanti, però c'è un altro problema, che tanti anziani hanno difficoltà per esempio a fare attività fisica, perché per esempio hanno problemi alle ginocchia, hanno problemi alle anche, hanno un'artrosi diffusa, hanno delle vertigini d'artrosi cervicale, e questo è un altro problema su cui bisogna invece ragionare, che quindi non diventa più, come anche dicevo nella mia relazione, un problema, diciamo, del singolo, ma diventa un problema della collettività. Come la collettività può intervenire per fare in maniera che gli stili di vita negli anziani che hanno per esempio queste patologie o queste difficoltà possano comunque avere uno stile di vita, un'attività fisica decente. E su questo bisogna veramente pensarci.